A volte ti viene da arrenderti, ma non dobbiamo da arrenderci. Io mi chiedo in tutti questi anni come sicurezza abbiamo fatto di tutto e di più e le cose non vanno. Cosa possiamo fare? Non è possibile morire sul posto di lavoro nel 2018. C'è quasi incredulità tra le migliaia di persone che da tutta la regione hanno manifestato a Padova per chiedere maggiore sicurezza. Alle proteste e alle proposte per superare questa situazione si aggiunge l'emozione quando sul palco parla Stefano Lazzarin, collega dei 4 operai rimasti feriti, 2 ancora in gravissime condizioni, nell'incidente di 2 settimane fa ad Acciaierie Venete. Io ho trasparito emozione che era dettata dal dolore, dal dolore dei miei compagni che sono ancora gravissimi. Come dicevo, a distanza di 15 giorni sono ancora in pericolo di vita. Nella piazza gremita di persone si incrociano le storie di uomini e donne che arrivano da tutto il Veneto. Voi venite da Treviso, com'è stata la risposta della CISL di Treviso Belluno? La risposta da parte della nostra gente è stata positiva. Sono loro che ci chiedono che dobbiamo alzare la voce perché hanno la percezione che la voce non sia sufficientemente alta. Siamo arrivati a un punto dove il lavoro viene messo davanti all'importanza della vita. La maggior parte dei lavoratori precari che fanno appunto giornate, settimane, non hanno la formazione, quindi pur di mantenere un'occasione per poter continuare a lavorare non alzano la testa e accettano qualsiasi tipo di condizione. C'è un problema grossissimo degli incidenti al lavoro, come già detto oggi dai vari segretari, che è grossissimo e parallelamente un aumento anche delle malattie professionali, legate ai vari processi di digitalizzazione che portano anche alle discriminazioni informatiche. Ci daranno da lavorare parecchio nei prossimi anni per portare il livello di sicurezza almeno un livello decente. Adesso non è un livello decente. Adesso siamo largamente sotto le aspettative.